un altro dei generi musicali che praticamente abbiamo salvato è l'andò. E l'andò chiamato in alcune parti del Perù Samba Malatón. Secondo gli studi fondati, viene da una parola africana chiamata londu o lundu. L'andò, lundu o lundu, somigliano. È propriamente di origini africane. Si caratterizza perché c'è un movimento molto particolare, si parla completamente con i vestiti proprio lungo, diciamo un vestito di nozze praticamente, non di quella qualità, non colorati, praticamente il tutto rustico, cassero, casaleggio, come dire. E con compagno con pantaloni sempre attaccati qua sotto, con cappelletto, non questo, con cappello. Si usava praticamente nell'epoca coloniale, lo parlavano gli schiavi africani, a questi vanno mi fare attenzione più che altro che l'andò, l'undù e la sama cueca si parlavano quando erano da soli, che non si trovavano i padroni nella fattoria, perché comunque a quanto so le nere, le ragazze di colore, quando i proprietari terrieri stavano fuori, diciamo in Spagna, questi schiavi usavano i vestuari, i vestiti e i padroni per fare i suoi festeggiamenti. La donna prendeva il vestito lungo della signora di quell'epoca, avete fatto caso di altri vestiti lunghi, belli, e metteva quello e al ballo imitava in parte l'andare della padrona, certo con i movimenti del negro, quanto facevano questo ballo. Invece il maschio rimaneva praticamente con i capelli, si metteva le scarpe e quella rimaneva questo ballo, questo lo stanno proprio da soli. Voglio fare una dimostrazione di questo, che è un ballo molto diverso del festeggio, è molto più caldo, molto più intelligente. E dice a questa maniera.